Allora, adesso accogliamo sul palco una persona capace di firmare canzoni splendide e considerato perfino, attenzione, da Aldo, Giovanni e Giacomo, in un famoso celebre loro film, il guru dell'amore. Ma tu non sai? Lei forse sì, ma tu non... Penso che io ce l'ho in casa il guru dell'amore. Com'è sta storia? Ma, mannaggia. Allora, la conoscete la canzone Daitan 3? Daitan, Daitan, l'ha cantata lui. Poi la principessa Sofia? Zaffiro. Zaffiro, principessa Sofia. Poi, Ufrobo, Ufrobo, eh ho capito Sofia. Ufrobo, Ufrobo. Ufrobo. E poi, tu te la ricordi la pubblicità delle sottilezze grafica? Certo, mi è rimasta nella testa. Beh, signore, voi pensate... No, ma non è lui. Sì, è lui! Signore e signori, Marco Ferradini! Eccolo qua. Non abbiamo menzionato la canzone delle canzoni, ma lo farà lui dopo. Esatto, esatto. Vi ascoltiamo. Buonasera, buonasera a tutti. È bello che sarei qui questa sera, siete veramente tanti. Allora, io sono contento di essere qui insieme a Franco Maggioglio, che mi ha chiamato, alla sua band, e tanti altri artisti. Perché? Perché ho fatto per molti anni il vocalist. Il vocalist, adesso si chiama vocalist, va di moda, e una volta si diceva corista. E cantavo ogni giorno per gli altri artisti. Questa è stata la mia carriera all'inizio. E uno di questi gruppi erano appunto i Camaleonti, per i quali cantai come corista alcune canzoni, che sarebbero un grande successo. Una di queste è quella che adesso vi canterò. Anche se non è la mia tonalità, però voi mi aiuterete sicuramente nel cantare questo brano, che conoscete sicuramente, perché è stato un grande successo. I successi che si facevano una volta erano successi che poi rimanevano nel tempo. Adesso quelli che si fanno non si sa quanto dureranno. In ogni caso è importante che voi sentiate la voglia di cantare insieme a noi questa canzone bellissima. E grazie dell'aiuto che ci date e grazie per essere qui questa sera, per ricordare Tonino. Vai! Come sei bella! Vai! Ma dove sono? E la tua assenza che mi sfiora, anche quando sto con l'ai, come sei bella, come sei. Io ero un giorno fa, io ero un uomo, perché avevo in mano l'arma e il perdono. E nel tuo amore io bevevo le tue splendide bugie. Io, come sei bella, come sei bella, dove sei stata, fatti guardare. Mi piaci spiaggia in mano. Mi piaci spiaggia in mano, come sei bella, mi fai pensare a spiaggia in più. Dove potrai morire Se il fuoco è spesso Un uomo o no Cos'è che brucia nel cuovo Un altro uomo o no Anche se il cielo è sereno Di me non posso fare a me Cos'è cambiato Ma dove sono Nell'universo dei tuoi occhi Avevo in dono Cos'è Mi unito nel giardino Sembra che tu sia tornata Come sei bella Dove sei stata Fatti guardare Mi piaci spettinata Come sei bella Mi fai pensare A spiagge e luce Dove potrei morire Come sei bella Dove sei stata Fatti guardare Fatti guardare Mi piaci spettinata Come sei bella Mi fai pensare A spiagge e luce Dove potrei morire Dove sei bella Dove sei bella Grazie Franco Malgiaglio and his band e le coriste, naturalmente tutti quelli che sono dietro il palco e naturalmente Martha, la mia cara bimba splendida un applauso a Martha Grazie